Nella storia della guerra se un nemico c'è, non compare nel mappe. Non avanza in colonna, non spara, non urla. Eppure, uccide quanto un proiettile. La fame. Sul fronte, tra fango, neve e fumo. La fame arriva silenziosa, si insinua nello stomaco dei soldati. Spessa la loro volan, annebbia la vista, rende pesanti le gambe e accende un istinto c'è. Nessun addestramento può controllare. In ogni esercito, in ogni epoca, c'è stato un momento in cui il rifornimento si fermato. Le linee di trasporto distrutte, le sit assediate, i convogli colpiti, le cucine da campo congelate, primera magazzini bruciati e migliaia di uomini rimasti soli davanti a Dio stesso. Identico terrore a non avere nulla da mettere in bocca. Quando il corpo inizia a consumare se stesso. Quando il gelo rende il pane una pietra. Quando il odor di carne velita scompare e resta solo acqua sporca. Allora la guerra cambia volto. Le razioni non sono cibo. Sono sopravvivenza, sono decisión, ni impossibili. Sono il confine tra restare vivo e arrendersi. E in che momenti? La storia ha registrato sen c'è nessun documentario mostra mai. Soldati costretti a mangiare. Sì, c'è. Nessun essere umano dovrebbe ingerire semi marci, farine contaminate, acqua fangosa, fino a oggetti c'è. Non erano mai stati pensati come cibo. Che sta la storia delle razioni assurde, estreme, disperate. C'è primera sold a ti hanno dovuto masticare per non morire. Una storia che parla non solo di guerra, ma della fragilità umana e di quanto lontano si possa arrivare quando la fame diventa il vero comandante. In guerra, il cibo non un dettaglio logistico, il carburante dell'esercito. E quando che il carburante viene meno. Ogni soldato, dal semplice fante al comandante alto in grado, scopre un nemico diverso da tutti quelli altri alla mancanza. Le razioni diventavano assurde non perché gli eserciti volessero far soffrire i propri uomini, ma perché la guerra distruggeva tutto sì che serviva per nutrirli. Quando le linee di rifornimento si spessavano, quando i treni militari non arrivavano, quando i depositi esplodevano sotto, primera bomba arredamenti, le cucine da campo restavano vuote. E allora cominciava il vero incubo. Tutto dipendeva dal fronte. Sul fronte orientale il gelo trasformava il in un matone. Nel Pacifico l'umidità marciava dentro le risaie e contaminava ogni scorta negli trinci della prima guerra mondiale. Il fango non si limitava a ricoprire gli uomini. Entrava nel cibo, nella secua, nei latrin, ovunque. Ogni esercito, ogni nazione aveva un piano perfetto, su carta in razioni standard, calori studiate, scorte mensili. Ma bastava un'offensiva ben piazzata, una strada interrotta, una sit assediata, e tutto si trasformava in caos. Figli ufficiali facevano rapporto in razioni insufficienti, impossibile in scort, compromessi e primera sold. A ti, nel frattempo, guardavano le loro gamelle vuote. Il corpo umano può combattere contro proiettili, gelo, fango, ma senza calori non combatte contro niente. Quando la fame inizia a mordere, la mente diventa instabile in il corpo trema. Gli errori aumentano. La disciplina si
spesa. Perfino la percezione del tempo cambia. Molti medici militari lo scrivevano nei registri la fame crea un soldato diverso. Un soldato P, pericoloso per sé, stesso c'è, per il nemico, in questo contesto, disperazione logistica, caos climatico, errori di comando, accelerazioni diventavano assurde. Non si rapì distinzione tra commestibile e non commestibile. Se era solo una domanda possiamo ingerirlo senza morire subito. Ed chi c'è comincia la parte P dura della nostra storia. Quando primera soldati, da un giorno all'altro, si ritrovavano a mangiare pane congelato, scorte e hamufit, carne sconosciuta, o perfino oggetti che mai avrebbero immaginato di mettere in bocca. Perché il fronte non chiede permesso. Il fronte pretende sopravvivenza a quos costo. Prima di iniziare il viaggio tra le razioni P assurde, dobbiamo capire chi fu il primo grande colpevole e l'impreparazione degli eserciti davanti alla realtà della guerra moderna. La maggior parte delle nazioni enter in guerra con un'idea romantica, quasi ingenua, del rifornimento un pan fresco, carne in scatola, caff, caldo, supernutrienti. Sulla carta era tutto perfetto. Ma era un problema. La guerra non vive sulla carta. Vive nel fango, nel gelo, nel jungle, sulle montagne. E soprattutto vive nell'imprevisto. Gli eserciti europei pensavano di affrontare conflitti brevi in guerre lampo, campagge rapide. E quando il fronte collassava o avanzava troppo in fretta, accadeva l'impossibile in primera. Soldati arrivavano al limite del mondo senza che il cibo riuscisse a raggiungerli. La logistica saltava. I treni venivano bombardati. Primera camion rimanevano impantanati. Le navi non arrivavano ai porti. Primera cavalli morivano di stanchezza. E allora, primera magazzini si svuotavano. Gli ufficiali tedeschi in Russia scrivevano nei rapporti: le razioni previste non esistono. CPA, distribuzione compromessa in CLA, uomini lamentano fame, continua in CLA. Americani nel Pacifico riferivano il clima. Distrugge tutto, le risaie, corrodono, le scorte, anglei, insetti, invadono, ogni, barile. Primera brita, nisi nel deserto annotavano. La sabbia entra ovunque sia malano per il cibo, avariato, la carne, in scatola, si espande, scoppia. E mentre primera genera, li discutevano. Primera soldati, mangiavano, che io c'è, trovavano. Molti furono costretti a ingerire razioni di emergenza. Mai pensate, perecere, consumate, ogni giorno. Altri si ritrovarono a vivere con mezza razione, poi un quarto, poi nulla. Altri ancora, soprattutto sul fronte orientale e nel Pacifico, finirono a nutrirsi. Di sì, c'è il terreno. Offre, a meno se fosse commestibile, o meno, e chi nace la parte P, assurda della storia in quando la mancanza di preparazione transform il problema della fame in qualsos di molto P, grande, molto P, doloroso, molto P, incredibile. Incredibile. Perché presto, le razioni ufficiali iniziarono a diventare strain, improvvisate, disperate, e primera soldati si ritrovarono a mangiare cibo che non assomigliava a cibo. Ecco come le razioni assurde entrarono nella storia, non per scelta a me,
per sopravvivenza. Prima di parlare delle razioni assurde, vere e proprie, dobbiamo iniziare da loro. Gli americani in primera sold c'è, almeno sulla carta, avevano il miglior sistema alimentare della guerra. Eppure, anche per loro, la fame prese forme inaspettate. Perché quando la guerra diventa una corsa contro il tempo, anche il paese più ricco del mondo inizia a inventare soluzioni, strain and molto strain. E la prima? Di queste fu la razione Don. Uno an. La barretta de anil cioccolato c'è, nessuno voleva, ma tutti erano costretti a mangiare. Agli americani fu data una barretta speciale, non doveva sciogliersi, non doveva rompersi, non doveva avere un buon sapore. Hai capito bene, non doveva essere buona. Perché l'esercito temeva? C'è primera sold, ti la mangiasero come snack. Invece, ce n'è momenti di emergenza. Cos, la Hershey cree, un cioccolato, anduro, come cemento amaro, come medicina, e pesante come un mattone. Molti soldati la descrissero, cosa sa, di cioccolato. C'è ha perso la voglia di vivere in altri. La chiamavano Angel Blocco, antifelicit. Eppure, era piena di calori. E quando c'era solo quella, si mangiava quella, spessandola con bayonet, pietre o addirittura calcio del fucile. Dos Angel Caf, solubile c'è, diventava fangonella. Razione che ogni scatoletta conteneva una bustina di caf, istantaneo, un profumo irresistibile. Sulla carta, ma nel Pacifico, con el humidit sopra il 95%. La polvere di caf assorbiva a secqua e diventava una palla marrone, appiccicosa, simile al fango. Primera sold la buttavano nella secqua bollente, ma non si scioglieva più. Si limitava a galleggiar come un'isola e sapeva di muffa, ruggine e disperazione. 3. La limonata atomica per dare vitamine high. Soldati, l'esercito introduce una polvere aromatizzata al limone. Problema non avevano mai testato il gusto? Han risultato? Una bevanda che molti descrissero cos sadia sido per battere in com bere una nuvola radioattiva. Alcuni soldati la mischiavano con l'acqua delle pozzinghiere e paradossalmente migliorava. La carne in scatolace esplodeva, le scatolette di carne, soprattutto spedite nel Pacifico, venivano esposte a caldo, umidet e funghi tropicali. Molte rigonfiavano, altre scoppiavano. Se gli americani ci aprivano, le confessioni raccontavano era com liberare un demone Hill, contenuto spesso. Era un gel marrone, tremolante, dall'odore impossibile da dimenticare. 5. Le gomme da masticare. Usate come moneta perché sono assurde? Perché primera sold gli americani ne ricevevano quantait ridicolan 2 gommi per razione. 6 gomma al giorno, spesso 20 gommi in un singolo carico. Cos venero usate come moneta di scambio, strumento diplomatico, regalo per civili e bambini e perfino per comprare informazioni dei prigionieri. La razione americana era cos ricca di gomme c'è. Un soldato di San possiamo finire il cibo, ma il mondo non finir mai la nostra gomma. Conclusione: gli americani avevano cibo miglior di molti altri eserciti, ma questo non ha impedito che alcune razioni diventassero leggendarie, non per bond,
ma per quanto fossero strain, dure, indesiderat, e questa era solo la prima categoria. Amperché, adesso, entriamo nelle razioni. British Dove il concetto di commestibil viene messo, seriamente, alla prova. Segli americani avevano le razioni più ricche, gli inglesi avevano che le più immortali, perché più eccessivo, molte loro razioni erano oggetti contundenti, commestibili. E per primera volta ai britannici non era questione di piacere, era questione di sopravvivere al cibo stesso. Il famigerato bully beef. La carne che sfidava le leggi della natura. Il bully beef era carne pressata di manzo, su carta, a nutriente, nella rilt. Una massa gelatinosa, rosa, tremolante, che nessuno sapeva se fosse davvero carne. Molti soldati la descrivevano cosansi, taglia, ma non si spessa. Vivan respiransi, la lansi, rimbalzan il problema peggiore, elio, dor, soprattutto nel deserto africano, raggiungeva intensit, quasi biologiche. Molti preferivano mangiarlo freddo piuttosto che riscaldarlo, perché il calor liberava un aroma che faceva piangere. Il fenche non era pi. Pane la razione ufficial prevedeva quasi un chilo di fen scuro. La rilt che il pane, quando arrivava, era congelato come pietra. Tagliava il solo con l'accetta. Spesso fatto con farina mista, a scorza di patate, crusca, e perfino segatura, perché la farina mancava e il comando doveva aggiungere l'impasto. Molti soldati raccontavano di non riuscire a masticarlo nemmeno dopo averlo tenuto sul fuoco. 2. Alla zuppa di erba quando i rifornimenti saltavano. E succedeva spesso. La cucina da campo preparava un brodo fatto cos acqua, erba dei campi, fogli, pesi di cortexia, quale scarto di verdura. Alcuni la chiamavano brodo verde, altri semplicemente acqua sporca. Era cos liquida che non placava nemmeno la fame. 3. Il cascia di miglio rancido, il cascia, il famoso porridge russo, diventa l'alimento principale. Ma non era il cascia che immaginiamo oggi. Era miglio, vecchio spesso, infestato da insetti, ammogliato nella sequa, senza sale, senza grasso, senza nulla insetti. Molti soldati li mangiavano insieme alla porzione, perché erano proteine extra, e nessuno aveva la forza di scartarli. 4. La peibollita. Uno degli episodi più assurdi della guerra. Durante i momenti di fame estrema. Primera soldati prendevano stivali vecchi, cintur, bardatur di cavalli e volivano la pelle per ore, fino a sciogliere. Sì, ci rimaneva di grasso. Animal en il risultato, una gelatina elastica, amara, che salvava la vita, ma distruggeva lo stomaco. 5. La carne dei cavalli morti, quando gli animali da traino morivano per il gelo. Primera sold, atili, smontavano, all'istante. Non c'era tempo da perdere. Ma all'interno la carne era ancora salvabile. Molti raccontaron che alla carne echina congelata
era un banchetto. Rispetto al resto un pensare c'è, un cavallo morto. Fosse un banchetto. Dice tutto. Sul livello di fame. 6. La carne sconosciuta ci era fortunato. Raisbeva. Le conserve americane lend-lease, spam, carne di maiale, corned beef. Ma nei lunghi periodi di carenza circolavano scatolette senza etichetta. Carne anonima, identificata, spesso di colore strano. Odore, ancora peggiore. Molti soldati aprivano, guardavano e dicevano a non chiedere cosa mangia. E basta. 7 patate congelate. Prese dai campi spesso. E l'unico cibo fresco erano patate ghiacciate. Ce venivano, scavate d'alla, terra congelata e bollite. Con la buccia. Dentro erano marroni, piene de asqua. Mesamarse, ma certe volte. Erano, e l'unica cosa c'è. Teneva primera soldati. Vivi, conclusione della sessione, sul fronte orientale, non esistevano vere razioni. Esisteva solo un concetto. Mangia sì, ce trovi, oggi, perché domani, non sai? Cosa troverai? E questo era solo l'inizio, perché mentre primera sovietici sopravvivevano al gelo, primera tedeschi, dall'altra parte della stefa, cominciavano a vivere un incubo molto simile, ma con razioni ancora più assurde. Se primera sold, a ti, sovietici, vivevano nella fame. Primera ted, esci, in Russia, scoprirò no la fame pi, subdola, che giace, nace quando un esercito perfetto si sfalda, peso, dopo peso. La Wehrmacht era partita con razioni, studiate al millimetro un pane abbondante. Carne in scatola, salsicce secche, burro, margarina, cafan calorie precise, diete, pensate, da nutrizionisti. Un sistema quasi scientifico. Ma la campagna di Russia distruggeva qualsiasi piano perfetto. Uno, anil fane di patate. E di sì, ci restava. Quando la farina inizi a mancar, il pane tedesco cambi, composizione, patate bollite, shaksiat, crusca, di scarto, segale vecchia, perfino farine allungate, con fibre vegetali, non commestibili. Il risultato, un pane scuro, umido, acido. Che si sbriciolava in mano e congelava velocemente, da essere usato anche come mattone per costruire ripari. 2 la carne in scatola flashon. Primera ted. Essi iniziarono la guerra con carne buona. La finirono con scatolette senza etichetta, contenenti residui di carne, grasso fuso, gelatina indefinita, pesi di cartilagine. Molti soldati la chiamavano Fleisch. Forsan per giorni fu è l'unica cosa disponibile. E col tempo, perfino, queste scorte crollarono. 3. La famosa zuppa Horstwessel. El incubo invernale. Una zuppa talmente povera da diventare quasi leggendaria. Niente carne, niente grassi, solo acqua. Quali rapa, quali buccia di patata. E un odore che ricordava P. Un secchio di pulizia c'è. Un pasto. La chiamarono, in modo sarcastico, zuppa Horstwessel, come il famoso inno nazista. Una parodia trágica, propaganda gloriosa, cibo, miserabile. 4 la salsiccia di Piselien. Un esperimento disumano, in mancanza di carne. Primera ted. Esci crearono una salsiccia composta al 100% da picelli secchi. Doveva essere nutriente. In realtà,
Era un matone di legumi compré. Sì, c'è. Una volta, bollito, diventava un purverde grigestro, dal sapore indescrivibile. Un soldato scrisi, non sappiamo se uccida la fame o uccida noi. Sin il caf, fatto con cicoria e ghiande tostate senza caf. Vero, il comando distribu, un surrogato, cicoria bruciata, cereali tostati. Perfino ghiande, macinate il gusto, amaro, anterroso, quasi carbonizzato. Molti preferivano bere a sequa bollita. Sex, rape, solo rape, danatamente rape. Verso Hill, 1943-44. In molte son del fronte, el único alimento fresco era la rapa, bollita, cruda, tagliata, shaxiata, perfino gratugiata nella, supa le chiamavano, anle payotole, dello stomaco, perché, causavano, crampi violenti. 7 ansivo, congelato, e uomini congelati. Primera ted, esci, non avevano, mesi, per scongelare, i viveri. Molti mangiavano, patate dure come pietre, pane solido come ghiaccio. Carne che sembrava marmo, che esto distrugeva denti e stomasi. 8 en la carne, recuperata dal nemico, nei momenti peggiori. Primera ted, esci sopravvivevano, mangiando si, che trovavano, nei villaggi, ampollame rubato, animali morti, o perfino, scorte catturate, ai sovietici. Molti soldati scrivano, Angel, Sivo, dei russi, migliore del nostro non. Frase impensabile, o l'inizio della guerra. 9. Mihil, come, assassino invisibile. Il vero problema? Il corpo bruciava pi, calori, per non morai, asiderato. Senza grassi, senza proteine. Sen, succeri. Primera sold a ti dimagrivano, rapidamente. Perdevano force, non riuscivano pi, a marziare. La fame spest. La vermoc prima ancora c'è, lo fase 0 primera K, R sovietici. Conclusione della. Sessione primera TED. Esci, arrivarono in Russia, come una macchina perfetta. Ripartirò, no come un esercito affamato, logorato, frammentato. Il cibo era l'ingrana, che mancava, e senza di esso. Tutto il meccanismo croll. E, se pensi, che questo fosse il peggio. Aspettavi di vedere cosa accade ai soldati giapponesi nel Pacifico, dove la fame trasforma uomini in ombre. Se sul fronte orientale il gelo uccideva lentamente, nel Pacifico la morte arrivava dall'opposto, anumidit, calore, muffa, e soprattutto assenza totale di rifornimenti. Primera soldati giapponesi erano addestrati a sopportare ogni privazione. La propaganda diceva che lo spirito vale pi del cibo, ma la natura non ascolta la propaganda. E sì, che primera giapponesi furono costretti a mangiare raggiunse livelli di assurdit e disperazione che ancora oggi fanno rabbrividire. E lei storici, uno hanno il riso ammuffito, la base marciale dell'esercito imperiale, il riso era tutto, il cuore della dieta, il fondamento del morale, ma nelle giungle tropicali si riempiva di muffa verde, fermentava nell'umidit, attirava insetti, sviluppava larve, diventava un impasto acido. Spesso immangiabile, molti soldati mangiavano comunque perché non avevano
celta, heci mangiava troppo riso, biancos buxiato, cadeva vittima del beriberi. Una malatia de bastante che, portava debolezza, crampi, paralisi. 2. Ampeis, fermentato, o semplicemente decomposto, l'escorte marin, arribavano, in baratoli, metallici, mahil caldo. Tropicale, fase bajil, resto. I coperci, si gonfiavano, i contenuti, esplodevano. El odor diventava insopportabile. La carne assumeva colori innaturali. Molti soldati raccontarono abbiamo mangiato cos che nessun animale suya terra mangerebbe. 3 razioni sec champrugne sesamo e disperazione le razioni da combattimento giapponesi contenevano riso soffiato, prugne umevosi, acidissime, semi di sesamo, pagin di miso duro, come pietra erano. Pensate, come emergenza, per un giorno, molti soldati si sopravvisero per settimane. Risultato? Vertigini, svenimenti, perdita di peso estrema, vista offuscata, allucinazioni, 4 nalghe secche, e fogli, pollite quando le razioni finivano, e finivano quasi sempre. Primera sol, a ti raccoglievano, fogli, acaso, dalla giungla. Molte erano velenose, molte causavano diarrea letale, ma la fame non permette scelte. 5. Insetti ansivo, proteico, e obbligato la giungla offriva insetti in abbondanza, cavallette, scarafaghi, larve, formiche giganti, grilli tostati. Molti li mangiavano crudi, altri li arrostivano su piccol fiamme. A molti salv la vita. 6 centopi, serpenti, lucertole gil, pacifico pullulava di fauna, e presto diven risorsa alimentare. Rapporti ufficiali indicano che, primera, soldati mangiarono topi intrappolati nel campo, serpenti trovati tra la vegetazione. Lucertole arrostait intere, pipistrelli alcuni ufficiali vietarono che ste praticen poi iniziarono a farlo anche loro. 7 in cortexia de albero e radici a mare durante el assedio di Guadalcanal e in Birmania le truppe rimaste isolate mangiarono cortexia gratugiata, radici amarissime, fibre legno, cebollite per ore, le diarree divennero epidemiche. Molti soldati morivano svuotati, disidratati, troppo deboli per camminare. 8 è l'ultima frontiera della fame, primera dia, RID, truppe giapponesi parlano di uomini troppo deboli per alzarsi. Soldati che tremavano, senza muscoli, occhi infosati, pelle tirata, sulle ossa, il loro corpo si consumava. La loro volont si consumava e il cibo non esisteva. Un soldato scraise oggi o mangiato 3 fogli e un insetto domani? Non so. Conclusione de tesione. Il Pacifico non fu una guerra tradizionale. Fu un lento suicidio alimentare imposto dal destino geografico. E ora che abbiamo visto el horror del caldo tropicale, torniamo indietro nel tempo. Alla guerra che, per prima rese, le razioni assurde en la prima guerra mondiale. La guerra degli trinci, la guerra del fango, la guerra del cibo impossibile. La prima guerra mondiale non fu solo fango, artiglieria e trinci infinite. Fu anche la guerra del cibo
impossibile. La guerra in Q, milioni di giovani scoprirono che la fame può divorare e le anima P velocemente del fuoco nemico. In che buche fangose, fredde e infestate da rati. Primera soldati dovevano affrontare una verit crudela il corpo umano ha bisogno di nutrimento. Ma la guerra non gliene dava un iron rations. Cibo duro, come la disperazione, le cosiddette razioni di ferro erano tutto tranche alimenti. Ne feisvano parte biscotti durissimi come mattoni, manziate di carne secca, quasi immasticabile, piccol porzioni di cioccolato amaro, tè in polvere da sioglier, in qua sporca molti soldati dicevano, non sono razioni, sono un test di sopravvivenza. Il manso in scatola britannico il famoso bully beef era la razione P diffusa e anche una delle P odiate. Il bully beef colava grasso ovunque, pusava di ferro ossidato, a volte conteneva pezzi di tendin o ossa, attirava rati giganteschi molti. Lo mangiavano freddo, direttamente dalla latina. Altri lo mescolavano con fango e acqua calda, per renderlo meno solido. 3. Pane inesistente. Pagnotte, stanti e jamuffite il pane fresco. Un ricordo lontano. Negli trinzi arrivava, duro, acido, pieno di muffe verdi, spesso infestato da larve primera. Soldati tagliavano, via le parti peggiori, poi mangiavano il resto come atto di sopravvivenza. 4. Anzupa di cipoglie. Senza cipoglie, molte cucine da campo servivano. Supe, chiamate, dice Paul, manella maggior, parte dei casi erano, acqua sporca, un cubeto di grasso, forse una cipolla passata vicino, allá pentò, la chiamavano, la supa del fantasma, sin con razioni, te desan un luso, o l'inizio, poi il nulla, o l'inizio, della guerra. Primera, ted esce avevano, pane di segale, salsixe affumica, cavolo in, salamoya, caf, dorso, ma dal 1916 pulgadas, poi la situazione, crawl, arrivarono, pane di guerra fatto con farina, segature trucioli, supe a jaquat, carne dal sapore dubbio, patate congelate, enere, molti soldati tedeschi scrissero il nostro stomaco combatte P di noi. Six en problema, ratian, i veri padroni, dali trinzi, primera ratai, erano, enormi, aggressivi, affamati, onnipresenti, mangiavano, le razioni, rosicchiavano, le scarpe, addirittura, mordevano, primera sold, ati mentre, dormivano. Alcuni animali crescevano, talmente, tanto da, sembrare gatti. Molti soldati finirono per mangiare, primera rati stessi. Un ufficial anat, il gusto non, diverso da aquello del pollo. Se chiudi lei yochi. 7 anjasqua, esporca, contaminata, putrida le borraxe venivano, riempite con acqua di posanghera, acqua stagnante, acqua mista, a sangue e fango, acqua infestata da larve e le alimentazione, causava disenteria, febbre tifoide e colera. La morte arrivava senza rumore. 8 fame e foglia in quando. La mente si spessa molti soldati soffrirono,
una forma di delirio alimentare. Raccontavano di vedere tavole imbandite nel fango, di annusciar el odor di pane fresco che non esisteva. Di sognarescivo svegliarsi mordendo il proprio braccio la fame, non uxaid solo il corpo, uxaid il pensiero, an uxaid la speranza. Conclusione della sessione: la prima guerra mondiale non fu solo una guerra di cannoni, fu una guerra di stomasi vuoti, una guerra in cui milioni di uomini impararono che a volte il cibo più assurdo anche è l'unico cibo disponibile. E mentre nahotrinsi Europi primera sold ati mangiavano il possibile sul fronte P foglie di tutti che io artico venero ingerite alcune delle razioni P estrem della storia. Si sono fronti in cui il cibo diventa scarso e poi se il fronte artico dove il cibo smette di esistere. Nelle regioni P fredde della guerra, Siberia, Finlandia, Norvegia, estremo nord russo, la fame non era un problema, era una condanna quotidiana. A -30, -40, -50, il corpo umano brucia calorie a un ritmo impossibile da sostenere. E quando le razioni finiscono, il soldato inizia a guardare il mondo con altri occhi disperati. Ecco le razioni P estreme, nauseanti, quasi inimmaginabili, ingirit nei fronti P gelidi della seconda guerra mondiale. Uno en carne di cavallo, tagliata dai cadaveri congelati sul fronte orientale, quando primera cavalli morivano per il gelo, primera cadaveri rimanevano perfettamente conservati come statue. Primera soldati tedeschi e sovietici facevano lo stesso, rompevano il ghiaccio sul corpo, tagliavano pezzi di carne dura come roccia, li mettevano direttamente nel fuoco, li mangiavano semicrudi. Spesso aneriti, un ufficiale tedesco scrisse: non sapevo distinguere se stavo mangiando carne o disperazione. Doson supa di pelle, pollita quando non rimaneva nulla. Primera sold, a ti ricorrevano a un'idea terribile ambogliayer, la pelle degli stivali di cuoio diventavano molli, rilasciavano un odore nauseabondo, creavano un liquido viscoso, salato, amaro, davano una parvenza di nutrienti. Praticamente zero molti sopravvissuti la chiamarono alla supa della sconfitta. Cani, gatti e perfino topi congelati nel gelo estremo. Geli animali erano rari, ma quando la fame annientava ogni morale, cani addestrati venivano uccisi per nutrair. Primera repa, ertei, gatti venivano cucinati interi, i topi congelati, trovati nel barak, venivano bolliti. Un soldato finlandese scrisse in la fame: un nemico che ti fa far cose che non dimenticherai. Ma 4 un pesce congelato mangiato crudo in Siberia. Molti reparti sopravvisero, catturando pesci nei fiumi ghiacciati, ma non avevano foce, non avevano tempo, non avevano utensili. Il risultato? Pesce crudo, gelato, duro come pietra, pieno di parassiti, si mangiava com'era, strappando pesci con i denti. Sin brodo di aghi di pino, senza vitamina C, lo scorbuto iniziava a uccidere. Primera sold, a in massa. La soluzione improvvisata: aghi di
pino bolliti, un brodo amaro, resinato, dal colore verde escuro. Era disgustoso, ma salvava la vita. Molti reparti sovietici vivevano, per settimane, bevendo solo quello. Sei sangraso, raccolto, dalle candele, nel freddo artico. Le candele erano ovunque. E primera, soldati, disperati, le mangiavano. Le mangiavano. Il grasso vegetale, o animale delle, candele veniva, rasciato e ingerito, calorico, untuoso, terribilmente nauseante, ma in grado di dare qual, ora in P. Di forza, un soldato sovietico Skraisen, o mangiato, una candela, era la cosa P. Triste della mia vita. 7. Rinoceronti marini, e focenele ultima speranza. Alcuni reparti tedeschi in Norvegia sopravvisero grazie a carne di foca, triceco, uccelli marini. Il sapore era fortissimo, oleoso, quasi insopportabile, ma era el unico alimento proteico disponibile. La carne di triceco, durissima, nera, elastica, veniva soprannominata angoma del nord. 8. Neve sporca come unica fonte de acqua alla sete. Nel hello, uxai p. Della fame, molti soldati bevevano. Neve sporca. Ghiaccio raccolto da cadaveri. Acqua stagnante, gelata nei crateri delle bombe, neve mista a sangue che sto causava. Diarrea, febbre, infezioni, collasso fisico, ma senza acqua. La morte era certa. Conclusione della sessione sul fronte artico. La fame non era un sintomo. Era una condanna, una maledizione quotidiana. E, per sopravvivere, uomini di ogni esercito ingoiarono cose che nessun essere umano dovrebbe mangiare, di mangiare, eppure il fronte peggiore per le razioni non fu quello artico, fu quello prigionia. Primera KMPI, in cui la fame era deliberatamente usata come arma. Ci sono fronti in cui la fame nasce dal gelo, fronti in cui nasce dalla distanza, fronti in cui nasce dalla logistica. E poi ci sono campi in cui la fame non nasce, viene creata deliberatamente nei campi di prigionia della seconda guerra mondiale. La fame non era una conseguenza, era una estrategia, un'arma invisibile, silenziosa, lenta, che consumava il corpo e la mente fino a spessarli. Uno le razioni pei, crudeli mai distribuit, molti prigionieri ricevevano meno di 800 calorie al giorno. Poco P. Dici, che serve per tenere vivo un bambino, assurdamente insufficiente per un uomo adulto costretto a lavorare, marciare, sopportare freddo, sopravvivere a malati. Le razioni ufficiali spesso consistevano in un peso di pane nero grande, come una mano, zuppa di acqua e cavolo, una patata marcita, un cucchiaio di farina, tisane sporch, primera prigioni, dicevano, non era cibo, era il promemoria che potevamo morir quando volevano. Dos angil fane della disperazione il fane dei campi non era fane, era una masa scura fatta con crusca, segatura, farina di patate, residui agricoli, scarti di tutto sì, che non era velenoso, il sapore era amaro, acido, terroso. Molti lo mangiavano lentamente, come se fosse l'ultima cosa che avrebbero mai assaggiato. In molti casi lo era davvero. 3 anzupeche erano solo acqua nei lager tedeschi
Nei campi sovietici. La supa era quasi sempre a secco a bollita, un filo di grasso, qual foglia di cavolo, un odore lontano di carne. Primera prigionie, rirà, contavano c'è, dopo, settimane. Si poteva sentire con le dita se la supa quel giorno conteneva un pezzetto di verdura o no. Che già minuscola speranza era tutto sì. Ce avevano. Quattro infame estreman quando la mente si spesa. La fame cronica non colpise solo il corpo, colpise il pensiero. Molti prigionieri sognavano cibo, ogni notte. Parlavano da soli, immaginando tavole imbandite, litigavano per una crosta di pane, custodivano mollice come fossero diamanti. Si svegliavano piangendo per la fame, un'arma, che non fa rumore. Mas brisiola, e l'uomo, dall'interno, sin con il hello, fame. Una condanna, imparabile nei campi sovietici della Colima e di Vorke. La temperatura scendeva a -40 grados con razioni minime. Il lavoro forzato, il corpo non poteva resistere. Primera prigioni ingerivano neve, cortexia, erba seca, buxe di patate rubate, gusi di semi, perfino piccoli sassolini per ingannare lo stomaco. Un sopravvissuto scrisse: la fame non era dolore, era una voce che ti parlava, giorno e notte. 6. Epidemie create dalla malnutrizione. La denutrizione causava disenteria, scorbuto, infezioni, deperimento muscolare, collasso degli organi. Molti morivano in silenzio durante il lavoro o nel sonno. Gli altri continuavano a marciare. Perché fermarsi significava crollare e non rialzarsi. P7i. Gestice. Nessun essere umano dovrebbe fare quando la fame supera ogni limite. La morale scompare. Nei campi P estremi sono documentati. Prigionieri che raschiavano. Primera vid, ogni de. Cucina, per trovare, grasso, solidificato. Uomini che litigavano per una buccia di patata. Prigionieri che mangiavano semi non digeriti nel feci dei cavalli. Razioni rubate da uomini troppo deboli per difenderle la fame. Il P, crudele maestro di guerra. Conclusione della sessione nei campi di prigionia. Il cibo non era nutrimento. Era potere, era controllo. Era tortura lenta. Le razioni assurde, degradanti, disumane non erano un errore logistico. Erano un mezzo per specie, la volontà. E mentre primera prigioni cercavano di sopravvivere a quel mondo di ossa e fame. Altrove, altri soldati affrontavano un'altra foglia alimentare. Le razioni improvvisate nei fronti tropicali, dove la natura stessa diventava un incubo. Se il fronte artico era il regno del gelo, il fronte tropicale era l'impero della putrefazione. dove il freddo, conservava il cibo per mesi. Il caldo lo distruggeva in minuti. Il sudore impregnava ogni cosa. Gli insetti divoravano ogni scorta. La muffa nasceva ovunque. E gli uomini combattevano du nemesai, invisibili alla fame. La natura che le razioni assurde non erano solo strain, erano marce, tossice, viventi. Uno nel Pacifico. Una giungla che mangiava il cibo. Prima degli uomini, gli americani. Primera gia
Giapponesi, ege ilia australiani scoprirò, no presto che in lueghi, come, Guadalcanal, Papua, e Birmania Hill, vero problema non, era portare il cibo, era mantenerlo vivo, le razioni. Marcivano in 48 ore, si riempivano di larve, venivano in base da formiche rose, venivano masticate dai topi, attiravano scorpioni e serpenti, un marine scris, ogni scatolace, aprivamo aveva vita dentro c'è fuori. Tu, le razioni giapponesi, anfem, ufficial. Le razioni nipponiche erano, minime, in condizioni normali. Nel Pacifico divennero crudeli. Una manziata di riso, un pezzetto di pesce essiccato, tè, un cucchiaio di salsa, di soia, fainen, sotto, il caldo, tropicale, il riso, fermentava, la carne ammuffiva, primera soldati parlavano di riso vivo, perché pieno di insetti. Molti ingerivano, lucertole, rain, serpenti, gamberi raccolti, nel pous, erbae, fogli, amare. La fame non lasciava scelta. 3. Inglei americani. E le famigerate serrations. Le razioni s'erano pensate per la guerra in Europa. Nel Pacifico diventavano una punizione. Dentro s'erano carne in scatola densa come cemento. Su ghiacciè diventavano gelatine, acide, biscotti durissimi, caff, istantaneo imbevibile, sigarette umide e inutilizzabili, il caldo trasformava la carne in poltiglia, muffa, liquido oleoso puzzolente. Molti soldati raccontavano di aprire una scatola e vedere un'esplosione verde di muffa. 4. Primera rati della giungla P, nutriti dei soldati, la giungla pullulava di rati, enormi, aggressivi, e affamati di che gli europei rubavano cioccolato, carne, biscotti, riso, e quando le scorte finivano, diventavano essi stessi cibo. La carne di ratto tropicale era amara, fibrosa, piena di parassiti, maleodorante, ma ricca di proteine. Alcuni reparti vivevano solo di quello. 5. La frutta tropicale, una trappola mortale, a differenza di sì, che le persone pensano. La giungla non un supermercato naturale. Molti frutti tropicali erano tossici, provocavano diarrea acuta, causavano febbri, contenevano parassiti, primera soldati, disidratati e disperati. Mangiavano tutto sì, che sembrava commestibile. Il risultato erano ondate di disenteria, vomito, collazo, infezioni intestinali ogni pasto. Era una roulette russa. 6. La carne dalle carcase gonfiene, momenti peggiori. Durante ritirate, wasedi, alcuni reparti giapponesi e americani arrivarono a mangiare animali trovati morti, gonfi, in decomposizione, infestati di larve. La carne veniva tagliata via e bollita per ore, sperando che il fuoco bastasse a uccidere il pericolo. Molti non sopravvisero. 7. En l'Isqua, il nemico, liquido nel Pacifico. L'Isqua pulita era rara del cibo. Primera soldati bevevano acqua stagnante, acqua delle risaie, acqua con insetti, acqua fangosa, acqua contaminata da cadaveri. La sete estrema portava a bere LSIASI, cosa. Molti morirò, no di infezioni intestinali. Prima, ancora,
che di fame. 8 fame mentale en quando. La jungla entra nella testa. Il caldo, el humidit, gelei inseti, la stanchezza, la fame. Insieme creavano, incubi, a occhi aperti. Primera soldati, vedevano si voce, non si era, sentivano odori, impossibili. Parlavano al cibo, litigavano per una latina vuota, sognavano banchetti, inesistenti. Si svegliavano lecando le proprie mani per trovare. Sale la fame tropicale, non uxaid, solo Hill, corpo nuxaid, la rild. Conclusione della sessione. Il fronte tropicale fu un labirinto di fame, parassiti, muffe e illusioni. Ogni razione era una minaxia. Ogni bocon poteva essere veleno. Ogni soldato impar che in che jungle vive e ostili, il cibo pi, assurdo non era solo disgustoso, era el unico modo per restare in vita. E mentre i tropisi divoravano uomini e razioni, un altro fronte che io marino portava a luce razioni, ancora pi, folì, che dei sommergibili, clay ambienti, pi, claustrofobisi e pusolenti della guerra. I fronti di terra erano inferni aperti. Le jungle divoravano il cibo. Il gelo lo trasformava in pietra. Ma era un luogo ancora pi. Assurdo. Un luogo dove il cibo non marciva ne congelava. Semplicemente marinava in sudore, in gasolio, en in muffa, in aria viciata. I sommergibili e le navi da guerra della seconda guerra mondiale furono il teatro di alcune delle razioni pi, disgustose e improponibili, ma ingerit da esseri umani. Un'ombita sotto il marea, el odor, che uxai, el appetito dentro un sommergivail, 60 uomini, 40 gradi di calore umano, humidit, quasi al 100%, carburante ovunque, sudore nelle brande, cibo stipato, in ogni angolo, possibile il risultato? Un odore che annientava lo stomaco. Molti marinai non mangiavano per i primi 2 giorni di missione, solo perché l'aria era irrespirabile. 2 angil cibo, tedesco, nei, ubut, antropo, poco, troppo caldo che le ubut. Partivano pieni, pieni che, o l'inizio della missione, si vedevano sacchi di pane, infilati tra i siluri, verdure per terra, salami a pesi, sopra le cuxet, scatolame, ovunque ma. Dopo una settimana, il pane jamuffiva, le patate germogliavano, le mele marcivano, primera salami, diventavano neri, e l'odor di pesce invadeva tutto. Primera marinai dicevano, dopo 5 giorni, il cibo assomiglia al sommergibile in stanco. Sudato, andato, 3 alle razioni americane a meglio. Finché non marcivano, gli americani avevano inizialmente razioni migliori, ma la vita in mare era spietata. Il caldo tropicale nei sottomarini del Pacifico fermentava il latte in polvere, gonfiava le scatolette, faceva esplodere primera ratoli di marmellata, trasformava il burro in acequayala, rovinava il cioccolato, rendendolo bianco, e amaro molti marinai, dicevano, che ogni pasto aveva un gusto di ruggin. 4 il pise, el incubo quotidiano. La maggior parte dei sommergibili mangiava pesce, sempre pesce antropo, pesce. E quando finiva il
pese fresco. Arribava aquello conservato, gelatinoso, grigiastro, dall'odore penetrante, coperto, di olio rancido. Primera ma, rinai, lo chiamavano, angil, pese chetì, guarda prima di entrare, in bocca, fiba mufa. Il condimento obbligatorio. Nel mare caldo, la mufa beans, sempre en fan hamufito, si rasciava, en formaggio amufito, si tagliava il blu, e si mangiava il reston frutta, amufita, si bolliva per farla, sembrare, commestibile. La mufa divent, parte della razione, come se fosse normale. Seis angele, odorian, la razione P, terribile, isomergibili, erano, camere di, tortura, olfativa, odori di, gasolio, umidit, piedi, sudore, latrine intasate, pese andato, mufa, aria viziata, corpi, che non vedono, una doxia, da settimane, tutto questo. Mentre si mangiava, molti marinai soffrivano nausea continua. Alcuni vomitavano ogni giorno, altri smettevano di mangiare per 48 ore. Si intensivo che diventava arma a bordo in caso di emergenza. Quando si doveva immergersi rapidamente, tutto, cibo compreso, volava in aria. Pentole, roventi, scatol, pesanti, caffettiere, bollenti. Molti marinai si ustionarono con suppe e caff durante le immersioni improvvise per evitare primera casi a torpediniere. 8. Acqua potabile, quasi mai l'acqua sui sommergibili era un tesoro. Si beveva acqua razionata, acqua tepida, acqua che sapeva di metallo, acqua conservata, in serbatoi che odoravano di olio. Molti marinai erano costantemente disidratati, e la disidratazione aumentava la nausea, e la nausea rendeva impossibile mangiare. Un circolo che trasformava ogni pasto in una lotta. 9. Il cibo come arma psicológica. Star settimain, chiusi in un tubo di metallo, significava perdere la percezione del tempo. Mangiare era l'unico modo per capire che un altro giorno era passato. Quando le razioni peggioravano, il morale precipitava e l'equipaggio diventava irritabile, paranoico, depresso, aggressivo. Se erano marinai che piangevano guardando una scatola di fagioli, altri che nascondevano cibo sotto il materasso, altri ancora che rubavano zucchero, e l'unico sapore dolce, in un mondo salato e metallico. Conclusione della sessione nei sommergibili. Il cibo non era solo cibo, era sopravvivenza, morale, tempo, identità. E quando il poco cibo rimasto diventava disgustoso o inservibile, il sottomarino stesso sembrava un sarcofago che si chiudeva lentamente. Ma se ancora una sessione, forse la P emozionante, la P incredibile, la P umana, quella in cui primera soldati di tutti gli eserciti raccontano le razioni P assurde che hanno mai inghiottito nella loro vita. Le razioni assurde non sono soltanto storie di cibo strano, non sono aneddoti, non sono curiosità da museo, sono frammenti di vita, pezzi di sopravvivenza, capitoli silenziosi della guerra che non si leggono nei manuali e non si celebrano nei monumenti. Sono la prova che sul fronte l'essere umano non combatte solo contro proiettili, carri armati e bombardieri. Combatte contro la fame, contro il clima,
contro la solitudine, contro la natura contro se stesso. Un Gil sibo, assurdo, che racconta la guerra vera. Ogni, razione foglie, disgustosa, improvvisata. Non, altro che, il simbolo, di una cosa l'uomo fa di, tutto, perdi. Vivere un giorno impi, primera sol, a ti hanno ingerito, carne congelata strappata da cadaveri di cavalli, riso pieno di insetti, pesce crudo e gelato, stivali bolliti, brodi inesistenti, muffa rasciata, cibo marzio, vivo, in decomposizione, topi, serpenti, insetti, non perché fossero coraggiosi, non perché fossero folli, ma perché non avevano scelta. Dosan. La fame come arma, come nemico, come maestro la fame insegna. Cose ce nessun addestramento può dare. Insegna a condividere anche el ultimo boccon. Insegna a rubare per non morir. Insegna a odiare il profumo del cibo, che non si può avere. Insegna a mettere la sopravvivenza sopra ogni cosa. La fame cambia il modo in cui si vede il mondo, il modo in cui si vede il nemico, il modo in cui si vede se stessi. Tres angeli eserciti cambiano, che lei uomini no da. Trinzi della prima guerra mondiale, ale, step gelate, di Mosca, dalle foreste tropicali, ai sommergibili, dell'Atlantico, gli eserciti sono diversi. Le bandiere cambiano, le ideologie si dissolvono, ma una cosa resta sempre uguale: en la fame non fa distinzione tra uniforme e uniforme. Colpise tutti allo stesso modo e in silenzio. 4. Le razioni assurde diventano irredi, molti di che soldati non torneranno mai più a casa, altri torneranno, ma porteranno dentro qualsos che non potranno raccontare mai davvero. La nostalgia per un peso di pane, il trauma di una ciotola vuota, il ricordo del giorno in cui il cibo aveva il sapore della paura, la consapevolezza che la vita umana fragile, molto fragile. Queste razioni assurde sono diventate parte della storia, perché raccontano la veret, pi, scomoda della guerra. Conclusione epica alla fine, quando primera sol, a ti deponevano le armi, quando la guerra finiva, quando il rumor dei cannoni svaniva, rimaneva una sola cosa, nel ricordo di ogni boccon mangiato per necessit, di ogni pasto rubato al destino, di ogni razione assurda che ha mantenuto in vita un uomo, in un luogo dove tu voleva ucciderlo. Queste storie non parlano solo di cibo, parlano di resistenza, parlano di umanità, parlano di sopravvivenza, parlano dell'uomo posto davanti al limite estremo e della forza misteriosa che lo spinge sempre a fare un passo in più, a respirare un giorno in più, a vivere.